Eccomi No, dove è andato Mickey Mouse? Se ne va, se ne va Dove vai Michel? Quale palazzo prendi? C'è prendo questo bus No, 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 non fluarmi Non problema Smirato Stai morendo? No, no, è un po' buffando anzi Però il problema è che sia pieno di gente Vincendo Chi ho? Ma non morire, per favore Io non muoio mai Ma dove sei? Cerca di portarlo fuori per se No, la licenza, la licenza Sono arrivato da te io Ma non c'è nessuno Non so se l'altro palazzo c'era qualche Andiamo un po' Qui, qui Hai fatto tutto la splash? No No, no, no No, no, no No, no, no Busciamo quelli prima Sì? Vado sotto sotto io Io arrivo Soprani me di uno sembrano No No, sotto sotto forse Stavano sotto? Sì sotto qua le scale Qua, qua, qua O sotto, nel chess Uno E mo' macchia quell'altro sotto da te Da qua Guarda un bombe Sono da te Non lo vedo Cazzo è andato Dove Ma questa camperanno sicuro da qualche parte Andiamo Verso la taglia Ti devo dire Sì, sto suggeritaio Sei? Qua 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 stanno più fanno altri due Diamo quel fortino lì in mezzo che ci fa Ah li vedo, stanno salendo sopra però Quello sotto No, devo ricaricare l'arma Io ho l'arma di merda Lo rotto una Sì Comunque c'è un problema con il Con la OG Ma quante castelle? C'è un'altra C'è un'altra C'è un'altra C'è un'altra L'acqua è stato depotenziato Ma perché depotenziato mi sembra che non itta più di due colpi Dentro, dentro la torre Sicuro che la torre, secondo me è più avanti A me sembra qua Aspetta No, non c'ho Oh, però cassa speciale, bomba Che c'è sta? A destra può sta qua C'è uno a destra, questi piedini Mi vedi piedi, aspetta, aspetta con la R, con la R Marta Mamma mia, ha suotto Cioè, manca a far così, abbiamo fatto la suotto Io sto giocando a quest'arma di merda Quale? Sto giocando a solo carmi di merda Quello là che spara Ah, ma io ho sparato col pompa nuova E per questo che l'ho devastato Ah, ho capito Ho tirato una botta, ho visto uno esplodere Che troia Infatti non capivo, zia Ho dato una botta a uno, ma enorme Ti dicevo, ma che cazzo? Ti ha preso anche l'altro, eh Perché abbiamo fatto del più Vedo i colti arrivare lì Se c'è un team vado sopra la montagna Prendo, spara quello di io dall'albero Se toglie il ping, per favore Aspetta Fatto Quello lì è morto Ci pensi tu? Sto tenendo gli altri lontani No, no, sono andato Fatto uno, fatto uno lì Comunque la UG Non mi trovo bene, lo sai Sì, non lo confermo Eh, ma comunque il migliore Sì, sì, però hanno fatto qualcosa Arriva Sotto Porta l'aperto Ok, l'ho visto Mi spara dalla foresta Da lì Altri impulsi sotto Se vuoi Arrivo Dove c'è questo? Qua qua sotto Dove? Vai mi ce l'ancio Sto correndo via E qui diamo a qualche parte Eccolo Mamma mia Sto cazzo di OG Grazie Subriti Detto da dietro pure Non lo vedo Non lo vedo Non ho visione lì C'è un rift qua Se lo vuoi Fattelo te il coso Non ti preoccupare No, vicino Arrivo Oh Eh, gg Gli salto sopra Non è qui È dentro Ah, è riandato sopra Merda Sto andando sopra anche io Bomba Non fa troppo danno Io non gli ho fatto tantissimo Sinceramente Eh, col pompa vicinissimo Fa troppo Vabbè, io non ero vicino Però, a me devo dire anche questo Oh, forse per il torneo Il DMR lo porterei Solamente perché La gente gioca molto ferma Quindi riesce a buttare shot solidi C'è un fortatile Piamanti Potrebbe essere Non so se mi hanno spottato Non c'è Sotto di me mi sta Sì Sto arrivando Sto dentro il mio edificio Non ci vado Ok Niente Non so quanti sono Non posso venire Si può venire Io qua posso bugare La porta dentro il quattro Si è sparato Qua davanti Sì, sì Qua davanti Si è sparato Qua, qui, dietro Andarci Vado Uno sopra la casa Uno che mi sta volando Fatti L'ho fatto L'ho fatto L'ho fatto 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 35 bianco Ha rimbalzato Mi cura Mi cura Mi cura Mi cura anche io E l'altro Do sta L'ha buttato via No, pompa E non è meno male Non spara male Non spara male Sì A questi li ho distrutti 150 C'è un 35 E io pure ho tirato Abbattita 90 A stecca Gente da fuori Posso salire sul portatile Di nuovo di prima Ricordiamo che abbiamo Ancora Attenzione Spotterone E' da me Nei cespugli Eh Lo spot E' troppo Un'ho lasciato Se questo mi vede S'è morta Sto tenendo io Che vale lo spotter Ti giuro Madonna Santa Sono due Sono due E' fortissimo E' fortissimo Zia Comunque Veramente forte Stavo Forte E tiro La Questo Tiene pure Le munizie Come prendere Della roba Qui dentro Vieni Poi facciamo pure Tirare i mini Sto lanciato Ma Il loot Dietro Dietro Allora Siano Restate Allora Vieni Ti possiamo Fa Quando Arriva Stanno qui Sopra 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 Non ho Visione Non ho Visione Su nessuno Deve scendere 28 Sono Craccato Ok Buono Pensiamo A quelli Dietro Da Qua Da qua Ho Visto Un'entrata Allora S'ancora Presente Sopra Rappusciarli Uno fatto Uno qui Dietro Uno qui Dietro Guardando Sicuro Non vedo Nessuno Sopra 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 Madonna Si ma è devastante Comunque La cappa Veramente a volte Fa dei buchi Tremendi Non c'è un pompa Se vuoi Viola Stanno dentro No Si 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 stanno Vedendo qua Dentro da me Lì dentro Hanno dato fuoco a tutto Guardo Cosa? Ecco l'esceso 27 27 Sopra Prendo L'altro lato Io Volano 20 20 21 20 Sasuke One shot Sopra Fatto Fatto L'altro Sasuke No Sasuke Sopra Sopra Mi spara Un altro Eccoli davanti alla casa Quello su A destra Spacca Spacca La roccia Se vuoi Ok Gli spacco Ci dobbiamo A morire verso destra Riusci a trovare Una posizione Quella sinistra Quella sinistra Quella sinistra Quella sinistra Quella sinistra Quella sinistra Sono sotto Quello sopra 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 La roccia Non vedo niente Io prenderei Ancora più a destra Pregato perché ci manca Un team Oh Cos'è messo Oh buono In verità Dovremmo prendere Potremmo prendere Pure la torre a destra Siamo Siamo 2-3 E su quelli lì Potrei provare a prendere Quella io Sì Quella sì Avevo a sinistra Aspetta aspetta Fammi prendere A me che magari Ora li vedi che spiccano Non so se decidere A destra Sto guardando Hanno Ristato Hanno Ristato 19 18 Vado su di lui Una terra dietro Sì Io ce l'ho dietro io E' uno ce l'ho qui da me Io ce l'ho Bravo Manca uno da qualche parte Sono qua Sono qua Non ho visione Mi sposto sulla sinistra Dai Non ci baggiamo Come Fruttura Ci sono Gli sono a sinistra Io Bomba Bella In c'è In che addirittura Dove Non me l'aspettavo Ehi Non sa Aspetta Ragazzi Erano Un pochino Più Preparati C'è Il prossimo Trish Rivals Non sa Aspetta GG Bomba Bomba Vera